Che Michelangelo Merisi, detto Caravaggio, sia stato maestro nel chiaroscuro e campione del naturalismo, sino alla provocazione, è noto. Colto, sofisticato, stravagante e rissoso, un uomo di luminoso talento ed oscure pulsioni. Tra queste una certa ambiguità sessuale che indusse tra i più illustri storici dell'arte, Bernard Berenson, a supporre una predilezione per i giovanetti. Cercheremo indizi tra i modelli delle sue opere senza osare giudicare moralmente, solo osservare per farne un racconto in chiaro scuro. Persino Caravaggio si fece modello in questo giovane Bacco malato. Nato attorno al 1570 nei dintorni di Milano, già con le prime opere, Il fanciullo morso dal ramarro, mostra uno stile nuovo e personale. Il suo modello è un pittore siciliano, suo allievo, Mario Minniti, lo stesso del giovane con canestro di frutta. Mario conviverà con Caravaggio lungamente. Soffermiamoci su questo quadro. Il cesto zeppo di frutta matura, appetitosa, è sorretta da un giovane dall'espressione provocante. Regge ed offre con ambiguità un doppio perfetto. La frutta matura, gioia per occhi e gola, e la giovinezza del ragazzo. Nei primi tempi romani, Caravaggio, senza amici, altero e povero, convalescente da una breve malattia trascorsa all'ospedale dei poveri, trovò ospitalità nello studio del Cavalier d'Arpino, ove Merisi dipinse queste nature morte. Il suo vero mecenate fu il cardinal Francesco Maria del Monte, suo probabile modello nel San Francesco in estasi. Il cardinale, buon frequentatore anche lui dei ragazzini, favorì la prima commissione pubblica per la chiesa di San Luigi dei Francesi. Un primo San Matteo fu rifiutato, poiché sedeva con gambe accavallate ed i piedi esposti al pubblico. Furono sostituiti da Matteo e l'Angelo, il martirio e la vocazione del santo. Soffermiamoci su questo. Pochi elementi scenografici. Un tavolo, uno sgabello, una finestra chiusa. Probabilmente è sera, ma il faro del regista illumina da destra i personaggi in costumi d'epoca, apparentemente sorpresi mentre contano monete. Matteo era esattore romano. Attorno a lui giovani e vecchi, compagni di brigata, uno con gli occhiali, un altro con la spada. Gesù esce appena dal buio del corridoio. La teatralità è ancor più marcata nel martirio. Il santo, travolto, cade dallo scalone. Nel tumulto scivola uno dei persecutori. Su di lui
un indiavolato seminudo, certo non soldato romano, lo trattiene urlando. Urla anche un ragazzino spaventato, mentre altri due, spogli come l'assassino, assistono raccapricciati. Le autorità, si sa, non si sporcano le mani, osservano con distacco e la figura di scorcio sul fondo ha il volto del pittore. Torniamo all'angelo che spiega a Matteo cosa scrivere nel suo Vangelo. Lo svolazzo del lenzuolo, oggetto comune in un letto, avvolge il solito Mario. E che diavoleria dovrebbe costui insegnare ad un apostolo di Gesù? Eppure la luce avvolge lui più che il martire. Nella chiesa di Santa Maria del Popolo, per la Cappella Cerasi, Merisi dipinse la conversione di Paolo e il martirio di Pietro. Di questo sorprende la brutale energia dei carnefici, in gesti peraltro coerenti con lo scopo di infilare la testa della croce nel buco predisposto. Molle, livida, la carne dell'erede di Cristo sulla terra, con la fronte corrugata, incredulo che il chiodo possa aver trapassato la sua mano, stempiato e senza aureola. Nella conversione il santo è a terra, a braccia levate, ed al centro della scena è il cavallo, l'animale che, disarcionandolo, forse spaventato da un lampo, facendolo cadere, senza danno apparente, evitando di calpestarlo, ha convinto Paolo della possibilità di un miracolo. Ancora una volta Caravaggio sconvolge con logica realistica ogni evangelica versione. Nella cena di Emmaus, il rubicondo panettiere, l'anziana cameriera, i commensali curiosi più che stupiti assistono con pacata emozione al ringraziamento per il pane quotidiano. La luce alta da sinistra, invero, non dovrebbe colpire il panno sotto il livello del tavolo del commensale a destra, circostanza che, tuttavia, ci consente di apprezzare il prezioso tappeto riccamente dipinto. Nel sacrificio di Isacco, in un paesaggio più umbro che latino, Mario pare poco accondiscendente al sacrificio di fedeltà a Dio. L'angelo senza ali indica ad Abramo, arrestandone il polso, l'opportuno mansueto sostituto. Per il marchese Giustiniani dipinse un amore vittorioso, la cui nudità non lascia spazio alla immaginazione. Ha sconfitto Marte, Orfeo, ed il suo sorriso è carico di malizia. Merisi ha il vento in poppa a Roma ormai, è conosciuto da tutti. Deride i concorrenti e per aver ferito Flavio Canonico, un sergente di Castel Sant'Angelo, finisce in prigione e dagli atti giudiziari possiamo sentire le sue rare parole. L'esercizio mio è di pittore. Quella parola vuol dire imitare bene le cose naturali. Verrà liberato, ma obbligato ai domiciliari. Si impegna nella deposizione di Cristo per la Chiesa Nuova, opera stupenda. Ancora una volta
una sacra rappresentazione sulla tavola d'una qualche trattoria, palcoscenico a lui familiare. Accade talora che il successo dia alla testa. Dopo aver tirato in faccia un piatto di carciofi, presumibilmente alla romana, a Pietro della Fosaccia, nell'osteria del Moro, in via dei Greci, lancia sassi agli sbirri e per aver insultato un ufficiale che voleva controllargli i documenti, nottetempo in via della Chiavica, il 24 ottobre 1605 viene ferito alla gola e all'orecchio in una scaramuccia. Ormai usa pennello e spadino con egual abilità e dopo aver ultimato la Madonna per San Pietro, pala respinta, perché Gesù non preme il piede a Maria, quasi non le bastasse la forza per schiacciare il serpe da sola, e Sant'Anna, rugosa, vestita da pezzente, e opera buona per diseredati, non per l'altare di Sant'Anna, appunto, dei palafrenieri. Caravaggio non si dà per vinto e di slancio si produce nel capolavoro. La Madonna dei Pellegrini per la chiesa di Sant'Agostino. Un'apparizione su un tavolaccio di Maria a due straccioni dei piedi sporchi, quasi siano i soli capaci di vedere oltre l'apparente, meritevoli di essere protagonisti di mirabile bellezza. È bella, lo è davvero, Lena, la modella, una delle ragazze del suo serraglio, perché Merisi era un pappone. E lo scontro che portò alla morte di Ranuccio Tomassoni fu per averlo cornificato con la bella del mercato, Lavinia Giugioli. Roma, al tempo, era una cittadina di 100.000 abitanti, di cui 18.000 prostitute. Prima dello scontro da cui uscì ferito, ebbe modo di suscitare clamore con la morte della Vergine. Prese a modello il corpo di una donna annegata nel Tevere, circondata dai vecchi del quartiere. Ovviamente fu respinta per eccesso di verità drammatica. Fugge la giustizia romana e lo ritroviamo a Napoli, con nuovi amici e committenti. Subito si mette in evidenza con le 7 opere di misericordia, con, a destra, la carità cristiana del giovane Balia che nutre un vecchio in galera. A volteggiare sono aerei scugnizi, i suoi modelli sono rimasti a Roma. Nella Madonna del Rosario recupera la teatralità. Il sipario rosso è alzato ed annodato ad una colonna. Un frate chiede l'intercessione per i poveracci. Pietro martire, con la tonaca ancora inzuppata di sangue, mostra la visione miracolosa e il committente, per farsi da noi vedere, alza la cappa del domenicano. La flagellazione è opera superba, descrittiva e nel contempo di un movimento cinematografico. Confrontiamola con quella di Sebastiano del Piombo a San Pietro in Montorio, una pittura ad olio su muro che il Merisi certamente aveva visto. In un'aula classica, legato alla colonna centrale, il corpo vigoroso, il capo inclinato a sinistra. 2 lo trattengono, 2 lo frustano. Tuttavia qualcosa manca rispetto all'opera del Merisi. Oseremmo supporre il ritmo, o diversamente, in quella di Sebastiano c'è un eccesso di classicismo nell'immobilità che precede il colpo.
Nel luglio del 1608 giunge a Malta, ospite dei Cavalieri, e il Merisi consegna la decollazione del Battista in pubblica piazza. Siamo alla rescissione finale. Dopo la spada occorre il coltello per offrire la testa su un vassoio d'argento. A destra, nella cella, 2 prigionieri assistono sgomenti. Salomè è fuori scena. Arriverà il suo turno. Caravaggio va di fretta, quasi presagendo l'ennesima intemperanza, e lestamente dipinge San Girolamo e l'Amorino dormiente. Si avverte in queste opere una stanchezza, la percezione di una sgradevole imprecisione nella postura, una deformità o sproporzione degli arti superiori, e le ali nere suggeriscono una imminente fuga. Catturato per aver oltraggiato un cavaliere, riesce a fuggire a Siracusa e vi dipinse la sepoltura di Santa Lucia. È da supporre avesse visitato l'atomia dell'orecchio di Dionisio, poiché l'anfratto è quello, e nel vigore dei becchini, in contrasto con la compostezza di Lucia, ritroviamo il Caravaggio che più ci piace, quello dei contrasti. A Messina lascia la resurrezione di Lazzaro, colori cupi, in un anfratto maleodorante. Un teschio è sotto la mano di Lazzaro, estratto non si capisce da dove, ma non resuscitato. Riuscirà Cristo nell'impresa miracolosa? Riuscirà Merisi ottenere il perdono papale? Voci lo rasserenano. Forse l'avrà, e dipinge l'adorazione dei pastori in una grotta. Possibile che l'Isola del Sole abbia spento la tavolozza del pittore. Guardando il colore livido del panno che avvolge il bimbo, avvertiamo l'inquietudine dell'artista, pronto a partire per Napoli, dove nella locanda del Ceriglio uomini poco cavalieri lavano l'offesa al maltese con il bastone. Davide con la testa di Golia, ossia quella del Merisi, è un'annunciazione. Parte per Roma su una feluca, sbarca a Porto Ercole e dopo essere stato depredato dalle forze dell'ordine spagnole, in qualche modo muore il 18 luglio 1610, dopo aver lasciato opere mirabili, raccolto 8 tra querele e rapporti di giustizia, un numero imprecisato di interrogatori, vissuto settimane di prigione. Ironia della sorte, post mortem ottiene il perdono papale. Abbiamo ottenuto per ultima la decapitazione di Oloferne, un generale assiro, ridotto da Giuditta, ebrea fedifraga in amore, ma eroina per il suo popolo. Esegue il taglio della giugulare con precisione chirurgica. Una lieve apprensione sull'esito la corruccia. La vecchia assistente non ha dubbi ed è attenta a raccattar la testa nel sacco che regge. Merisi, che tanto amò la vita in tutti i suoi aspetti, da non frapporre indugio fra istinto ed azione, fino all'ultimo convinto di dover vivere e dipingere secondo natura. La sua, ovviamente, fu tradito in modo a noi ignoto.